5, 4, 3, 2, 1, vai, 40, piega a sinistra, 100, 100 destri, 80, sinistra 5 più, 60, il cartello stacca, destra 2, occhio interno Mario, 30, piega a destra sconnessa, 60, al palo e piega a sinistra, 100, agli alberi e piega a destra, in sinistra 5 e attenzione, attenzione allo stop, destra 3, destra 3, stringe Mario, ok, 100, al pivio a sinistra 2, sporca, 30, bravo, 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 30, ritarda destra 4 più più, in piega a sinistra, in ritarda tanto destra 5, al ponte, attenzione destra 5, occhio salta, occhio salta eh, in sinistra 3 l'arca, occhio l'acqua in uscita, 100, fiore a destra, 100, allo stop a destra 2 Mario, a destra 2, 80, grande Mario, grande, piega a destra sotto, 20 piega a destra, 80, sinistra 5, e attenzione, tosso dritto Mario eh, attenzione, tosso dritto, 50, piega a sinistra, 20, 50, shikan, entra a sinistra Mario, bravo, 30, tosso e sinistra 5, 80, tosso, vieni sinistra, e al cartello, destra 4, apre 5, in sinistra 4, in destra 2, destra 2, bravo, in sinistra 4, e al muro, attenzione, destra 3, sporca, in sinistra 3, meno, in piega a destra, 30, tosati, piega a destra, e al palo, sinistra 4, più, in piega a sinistra, arrella a destra 4, e addosso, tieni sinistra, stacca al pivo, destra 2, scende, 20, destra 4, chiudo 3, alle querce, in sinistra 3, voltata, destra 5, 20, sinistra 4, occhio all'acqua Mario, Mario, in destra 3, 30, piega a destra, scetto, alla casa, piega a sinistra, lunga, piega a sinistra, 80, al pivo, destra 2, 80, al pivo, destra 2, bravo Mario, 70, piega a destra, scetto, al pivo, e al sinistra 2, sporca, bravo Mario, 30, piega a sinistra, 60, sinistra 4, chiude, sinistra 4, chiude, eh, in destra 4, meno, meno, in sinistra 2, in sinistra 2, scetto, al pivo, e al sinistra 2, scetto, piega a destra, e 40, piega a destra, in 40, attenzione, al pivo, e al destra 2, Mario, 20, 20, vai, vai, bravo, bravo, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 2, in destra 2, all'albero Mario, in sinistra 5, chiude a destra, e all'albero, ritardo a sinistra 4, meno lunga, sconnessa, quella al ponte, eh, bravo, 20, ritardo a sinistra 5, in destra 5, in piega a destra, bravissimo, 4, 23, prima, prima 4, 26, 5, mo 4, 23, 4, bravo Mario,